Bentrovati al TG Web. Massimo Ponzoni, il consigliere regionale in carcere dallo scorso 17 gennaio, è stato sentito dai PM della Procura di Monza e ha respinto tutte le accuse: bancarotta, corruzione, concussione e finanziamento illecito al partito. A differenza di un altro consigliere regionale, Filippo Penati, che si era presentato davanti ai PM monzesi con un trolley pieno di documenti, Ponzoni si è difeso con un memorandum molto più snello, una ventina di pagine. Vedremo come ha respinto le accuse che i PM della Procura di Monza gli rivolgono e cosa ha dichiarato. Parleremo poi di abusivismo edilizio, con la decisione dell'amministrazione di abbattere una costruzione abusiva in via Vicenza al Ceredo. Abbiamo tante notizie, quindi ci fermiamo qui, titoli e poi iniziamo con il TG. Massimo Ponzoni si difende davanti ai PM e respinge tutte le accuse. Il 2011 termina con un saldo in pareggio tra aperture e chiusure dei negozi. Quest'anno Seregno sarà sede di 2 eventi mondiali presentati agli Stati Generali del Turismo di Monza e Brianza. 2 sedute del Consiglio Comunale dei Ragazzi dedicate all'educazione civica. Un memoriale di 20 pagine per difendersi dalle accuse mosse nei suoi confronti dalla Procura di Monza. Lo ha presentato giovedì scorso ai PM Massimo Ponzoni, l'ex assessore regionale in carcere dal 17 gennaio per bancarotta, concussione, corruzione e finanziamento illecito al partito. 3 ore di interrogatorio, il primo da detenuto, assistito dai legali Luca Ricci e Sergio Spagnolo, per respingere le accuse, a cominciare dai rapporti con Filippo Duzioni, l'imprenditore bergamasco anch'esso indagato. Duzioni, a detta di Ponzoni, mi chiedeva di poter avere informazioni sugli stati di avanzamento del PGT del comune di Desio, oppure di sottoporre proposte e osservazioni all'attenzione dei politici. Il consigliere regionale ha però precisato di non aver mai ricevuto o promesso denaro o altre utilità per questi contatti. Ponzoni nega anche di aver barattato con tangenti l'appoggio politico a Perri e a Brambilla, assessore e vicepresidente della provincia. Non ho mai posto in essere condotte corruttive nei confronti degli amministratori pubblici Brambilla, Perri e Riva, scrive Ponzoni, per conto e o nell'interesse di Duzioni, e non ho proposto io Brambilla come assessore provinciale, bensì gli onorevoli Podestà e Romani. Stoccata poi al suo ex socio, diventato il suo grande accusatore, Sergio Pennati. A lui sarebbero andati i soldi di Duzioni raccolti col sistema delle caparre. Ponzoni qualcosa però ha ammesso, innanzitutto di aver sottaciuto che Duzioni ha finanziato le mie società e l'attività politica del PDL perché temevo avreste pensato a possibili illeciti, come poi nei fatti accaduto. E ha ammesso anche di aver acquistato come regalo di Natale nel 2006 un vaso da 10.000 euro per Roberto Formigoni, presidente della giunta di cui Ponzoni in quel 2006 era entrato a far parte. Soldi, secondo i PM, distratti dal patrimonio della Pellicano. L'ex assessore regionale nel frattempo ha presentato un'istanza di scarcerazione al GIP di Monza. Filippo Duzioni invece resta in carcere, lo ha deciso il Tribunale del Riesame di Milano, che ha confermato l'ordinanza del GIP di Monza. Pericolosità specifica e rischio di fuga. Queste le motivazioni che hanno spinto i giudici a confermare la custodia cautelare in carcere per l'imprenditore bergamasco residente in Svizzera. E dalla decisione del riesame emerge un fatto nuovo: i contatti tra Duzioni e Nicoli Cristiani, l'ex assessore regionale arrestato per fatti di corruzione. Cambiamo argomento. Mercoledì mattina le ruspe scortate da Polizia Locale e Carabinieri si sono presentate in via Vicenza al Ceredo per demolire un edificio abusivo. La casa, un piano di 120 metri quadrati arredato e con impianto di riscaldamento ed energia elettrica, più una struttura esterna usata come deposito di attrezzatura edile, era stata costruita una decina d'anni fa su un terreno agricolo e non edificabile, e 3 anni fa era iniziato il contenzioso tra l'amministrazione e il proprietario. Di fronte ai certificati medici presentati dal proprietario che attestavano il suo stato di salute,
le forze dell'ordine hanno deciso di non procedere con la demolizione e hanno concesso alla famiglia proprietaria dell'abitazione, padre, madre e 2 figli maggiorenni, un rinvio di 30 giorni. Entro il prossimo 30 marzo quindi dovranno lasciare l'area e procedere a loro spese alla demolizione dell'edificio. Si chiude in pareggio l'anno del commercio. Sono stati infatti 44 i negozi che hanno abbassato la saracinesca nel 2011 e 44 le nuove attività. In pareggio anche il saldo per quanto riguarda gli esercizi pubblici, bar e ristoranti, 2 nuove aperture e 2 chiusure su un totale di 119 esercizi presenti sul territorio. Con il bando della Regione Lombardia sui distretti del commercio, ha dichiarato l'assessore allo sviluppo economico Marco Formenti, abbiamo portato a casa 300.000 euro per chi fa impresa. Per battere la crisi dobbiamo salvaguardare l'esistente e investire su un nuovo modello di sviluppo in grado di sostenere il ruolo del commercio come fattore strategico. Sul territorio sono 642 i negozi. In particolare all'interno del centro storico, nell'area individuata come distretto urbano, c'è la maggiore densità di attività commerciali, quasi 400 negozi su 5.000 metri di sviluppo pedonale, più di un negozio ogni 15 metri. 100 km in poco meno di 7 ore per diventare campione mondiale. E questo l'obiettivo dei circa 400 Ironman che domenica 22 aprile parteciperanno alla quarta 100 km di Seregno, presentata dal sindaco Giacinto Mariani sabato scorso in Villa Reale a Monza nel corso degli Stati Generali del Turismo di Monza e Brianza. Su un circuito di 20 km da percorrere 5 volte attraverso le vie del centro di Seregno e i paesi di Cabiate, Carate, Verano e Giussano, gli atleti provenienti da oltre 40 nazioni si daranno battaglia per conquistare il titolo di campione mondiale ed europeo. Tra i protagonisti ci saranno 2 campioni del mondo, Giorgio Calcaterra che ha vinto il titolo l'anno scorso in Olanda e Monica Casiraghi di Missaglia, più volte campionessa italiana di ultramaratona, campionessa mondiale di 100 km e primatista italiana col tempo di 7 ore e 28 minuti. Oltre alla Casiraghi saranno altri 3 brianzoli a vestire la maglia azzurra, Antonio Armuzzi, vincitore della scorsa edizione, Roberta Orsenigo e Maria Ilaria Fossati. Gli Stati Generali del Turismo sono stati l'occasione per presentare anche il Pozzolino, la versione junior del concorso pianistico internazionale Ettore Pozzoli, una competizione dedicata ai pianisti di tutto il mondo dai 6 ai 17 anni. Appuntamento al Teatro San Rocco dal 14 al 18 novembre. La Costituzione in 2 lezioni. Questo è il programma delle prossime 2 sedute del Consiglio Comunale dei Ragazzi, il 21 febbraio e il 15 maggio. Il compito di spiegare ai baby consiglieri la Carta Costituzionale è affidato all'avvocato Chiara Motta, libero professionista di Giussano, che ha già promosso numerosi progetti di educazione civica presso alcune scuole del territorio. L'abbiamo sentita. Come si fa a coinvolgere dei ragazzi, dei giovani studenti su un tema come la Costituzione forse un po' difficile? Allora, l'idea è quella di rendere partecipi i ragazzi e investirli di un ruolo attivo. Per questo motivo abbiamo pensato di far loro ricoprire il ruolo di consiglieri all'interno del Consiglio Comunale dei Ragazzi. Quali consiglieri i ragazzi saranno chiamati a redigere una loro propria Costituzione. Questo significa che dovranno autodettarsi dei diritti e dei doveri con i quali si rapportano nel loro vissuto quotidiano. Un diritto-dovere che verrà trattato è quello dell'ascolto, ovvero il diritto di essere ascoltati e il dovere di ascoltare gli altri, che è un po' alla base del confronto, che a sua volta sta alla base del principio democratico che permea tutta la nostra Costituzione. Quindi un lavoro molto concreto perché poi porterà a una vera e propria costituzione del Consiglio Comunale dei Ragazzi. Come ci si arriverà? Attraverso quali step? Sì, si tratterà di 2 lezioni, una prima lezione suddivisa in 2 parti. In una prima parte parleremo di diritti e doveri, in una seconda parleremo degli organi di Stato, quindi di Parlamento e di Governo, con specifico riguardo alle funzioni di questi organi, funzioni
questioni che avranno un particolare riguardo nella formazione della legge, cioè l'iter legislativo verrà percorso. Dopodiché in una seconda lezione i principi appresi nella prima verranno trasportati a livello locale, pertanto i ragazzi verranno chiamati ad emettere una delibera comunale e in quella delibera è contenuta la loro Costituzione. Il 10 febbraio è il giorno del ricordo, in memoria delle vittime delle foibe, gli italiani uccisi e gettati nelle fosse di Istria, Dalmazia e Venezia Giulia dai partigiani jugoslavi di Tito tra il 43 e il 45. Vediamo il servizio. Bandiera ammainata per le migliaia di italiani militari e civili eliminati dai partigiani comunisti jugoslavi durante e dopo la Seconda Guerra Mondiale e gettati nelle tipiche voragini carsiche, le foibe appunto, dell'Istria e della Venezia Giulia. Così, presso la sede municipale di Via Umberto I, l'amministrazione ha celebrato il giorno del ricordo, lo scorso 10 febbraio, che è appunto il giorno fissato dalla legge per ricordare le stragi delle foibe e l'esodo degli italiani nelle regioni orientali annesse alla Jugoslavia di Tito in seguito al trattato di pace firmato il 10 febbraio 1947. Esodo che provocò un numero imprecisato di vittime, dai 1.000 ai 5.000-6.000 morti secondo gli storici, senza considerare le migliaia di persone uccise nei campi di concentramento. Passiamo allo sport. Domenica scorsa al Palaporada si è svolto il campionato regionale di scherma paraolimpica. Vediamo il servizio. Ormai da tempo lo sport non è più un tabù per i diversamente abili e sono sempre di più le iniziative che mirano ad avvicinare i disabili alla pratica di uno sport con evidenti benefici fisici e psicologici. Con questo obiettivo l'assessorato allo sport, in collaborazione con la Scherma Desio e la Federazione Italiana Scherma, ha organizzato anche quest'anno il campionato regionale di scherma paraolimpica. Domenica una dozzina di atleti disabili sono saliti sulla pedana del Palaporada per conquistare il titolo di spadista più forte della regione. Questa iniziativa ha un duplice obiettivo: da un lato avvicinare le persone con disabilità alla possibilità di praticare uno sport, in questo caso la scherma, traendone benefici sotto il profilo psicofisico; dall'altro coinvolgere il territorio, in particolare i giovani, sul tema della disabilità, creando per loro occasioni di conoscenza e di incontro con le persone che si trovano in questa condizione. Oltre al campionato regionale di scherma in carrozzina si è svolto anche il terzo Trofeo Città di Seregno, gara di spada a coppie miste per atleti disabili e normodotati. Davide Mosca, atleta di Thai Box dell'Unione Sportiva Lombarda, è riuscito nell'impresa di staccare il biglietto per Octagon 2012, il torneo che il prossimo 24 marzo porterà sul ring del Forum di Assago i migliori fighters del mondo. Mosca ha ottenuto il pass per Octagon lo scorso 4 febbraio a Torino, quando ha battuto per KO alla seconda ripresa il toscano Rocco Simoncini. Ai nostri microfoni Luca Leva, presidente dell'Unione Sportiva Lombarda. Luca, cosa significa per una società come la tua avere un atleta a Octagon? Allora, sicuramente è un grande prestigio, siamo molto fortunati ad avere Davide Mosca che porta alti i nostri colori. È un evento che, oltre ad ospitare 10.000 persone, forse anche di più, anche 12.000 durante la serata, è sicuramente un evento di risonanza europea, perché comunque in tutta Europa parlano di Octagon ed è comunque sia un evento con la storia che nel mondo del ring, quindi sport da ring, è un'istituzione, quindi è veramente un grande onore e un grande piacere essere lì con Davide. Senti, Davide a Torino ha fatto un grande match, adesso dovrà affrontare Congolò, che è un atleta molto, molto forte. Che tipo di incontro ci dobbiamo aspettare? Allora, Davide, per arrivare a Torino, quindi per arrivare a fare quello che ha fatto, ha dovuto affrontare delle selezioni, perché per accedere a Octagon logicamente vengono selezionati i migliori atleti che sono in circolazione in Italia. Davide ha vinto tutto e adesso si è aggiudicato questo accesso ad Octagon con Congolò. Congolò è un fighter esperto, è una persona che lo fa per mestiere, quindi si allena e vive di quello, e per Davide sicuramente sarà un incontro difficile, forse il più duro di quello che, comunque sia di quello che ha fatto fino ad oggi, perché ha affrontato sì match importanti, ma questo secondo me è il massimo di quello che ha mai fatto, e sicuramente non sarà facile, lo sappiamo tutti, ne siamo consapevoli, lo stiamo preparando al meglio, lui è in preparazione già da tempo.
è un ragazzo che lavora, quindi va riconosciuto questo a lui, che comunque oltre a fare questo sport per passione lavora, fa tanta fatica durante il giorno e quindi tanto di cappello. Sicuramente non sarà facile, andiamo lì pronti, carichi al massimo e daremo il meglio, poi sul ring si vedrà chi sarà il migliore. Per gli appassionati di arti marziali dunque appuntamento il 24 marzo a Octagon e poi il 5 maggio a Seregno per la Notte dei Campioni. Terminiamo con le previsioni per il fine settimana. Da qualche giorno il forte flusso di correnti provenienti dalla Siberia si è spostato verso est e sulle nostre regioni è subentrata aria molto più mite. Nel weekend sono previsti cieli sereni e poco nuvolosi, correnti secche da nord e temperatura in media o leggermente sopra. Con questo abbiamo concluso, vi ringrazio e vi do appuntamento a settimana prossima.